Dov'era? Chi? Lei ha detto, è il divertimento nostro dov'era? Ti sei spaziente? Io sì, però lei stava parlando prima, ha detto, è il divertimento nostro dov'era? Dov'era? Eh, dov'era? Oh, mi figlia di lei. Ma lei non ha concluso il pensiero. Lei ha detto, è il divertimento nostro dov'era? Eh, me lo dice, dov'era? Ma che sei andato? Lei sta la... Ma la vaga è detto, ma la cosa è strana? A me è un po' strano. Ma te sei, ma non stessi albanese sotto i muri? Non sono albanese, io sono sardo. Oh. Eh. E lei che ha iniziato un pensiero non l'ha concluso. Oh. Eh. Eh, lo fa. Eh, lo fa. Lo so che lo fa, però lì me lo dice dov'era. La che non è aici come ti senti a dire di tu. Eh, allora. Eh, va bene. Eh. Eh, va bene. Che sei sin noi, pari che... Eh. Mezz'ora. Eh? Niente. Eh, no, ma la che non sa che sta colpa non è sta mia, eh. Eh, no, ma la che non è aici come ti senti a dire, ma la che non è aici come ti senti a dire, ma la che non è aici come ti senti a dire, ma la che se tu rivedo, l'italiano lo parli. Eh, non parla... Eh, allora. Eh, allora. Non parla e lo capisco. Che non è che ti stanno dicendo. Eh, se mi puoi capire. Ma se lei finisce... Eh, che era mai aici come ti senti a dire... Che non sa... Eh, allora. Ma se non c'è un cavallo aici. Eh, non è. Per me, no. Non parla e te sei una... Le ho detto. Il divertimento... Non è aici che ti senti a dire... Eh, no, se fai... Tu vuoi essere il benissimo, auguro. Ma tu vuoi essere il benissimo? Eh, di aici... No, buuuh, eh! Di che cosa ti stavo parlando? Che gli offriva fichidiglie. Le fichidiglie, bravo! Eh, allora... Se li sbucciavamo, se li davamo, le dicevamo, ti piace? Mangiare quanti ne vuoi? Eh, eh, venga. Eh, è il divertimento nostro, dov'è? Eh, l'ha detto prima. Eh? L'ha detto prima. Il divertimento nostro era rifatto lì. Dov'è? Ha detto. Oh. Le offrivamo fichidiglie. Le fichidiglie. Se le sbucciavamo, se le offrivamo, se le dicevamo, e le dicevamo, mangiane quanti ne vuoi. E il divertimento nostro dov'è? Dov'è il divertimento vostro? Il giorno dopo. Oh. Eh. Eh. Eh, c'è tutto su pazzo. Eh? No, niente. Grazie. Grazie.